Vai, destra 6, al palo, al palo, dosso, attenzione, destra 2, destra 2, subito tornanti a sinistro, destra 6, sinistra 6, Fiora, chiude, chiude uscita, destra 6, Fiora, 50, tornante destro, tornante sinistra, no, sinistra 2, scusa, destra 4, non chiude, 50, al cancello, tornante sinistro, continua sinistra 3, gira, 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 in destra 6, sinistra no, destra 6, lunga, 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 vai 100, destra 6, tornante destro, tornante destro, tornante destro, tornante sinistro, deve farla scivolare, e pensavo non tirasse, sinistra 6, attenzione, buio, attenzione, al palo, sinistra 3, alla pianta rossa, come? Salma, da Saltelli, alla chiesa, a destra, non chiudere, destra 3, vai, 100, tornante destro, tornante sinistra, io non ce l'ho sto, tornante sinistra, ah sì, vai, apre 6, centro, destra 4, chiude no, stai largo, destra 3, eh sì, destra 3, sinistra 3, in destra 6, 80, sinistra 4, in destra 6, non chiudere, 50, attenzione, destra, cappella, sinistra 3, alla cappella, sinistra 3, qua, destra 3, attenzione, non chiudere, sinistra 3, siamo ponte, siamo al ponte, siamo al ponte, sinistra 3, sinistra 3, no, destra 4, non ci siamo, attenzione, sinistra 3, non chiudere, destra 3 sul ponte, porto, alla pianta, destra 3, chiude, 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 4, vai, 100, sinistra 6, accenno, attenzione, tornante sinistra, quello che abbiamo fatto lungo, 200, pieno, destra 5, 20, destra 3, qua, destra 3, sinistra 3, subito, non ci siamo, sinistra 3, sporca, tornante destro, destra 5, per tornante sinistra, 150, al palo, destra 6, 80, 50, destra 5, 50, alla casa, destra 3, attenzione, stai largo, buca, sinistra 5, 20, sinistra 3, in destra 6, sinistra 3, destra 6, sinistra 3, gira, destra 4, 100 più, no, sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3, 50, destra 4, in sinistra 6, al chabot, destra 3, chabot, sinistra 6, attenzione, destra, destra 3, al bidone, sale, sinistra 6, sinistra 5, sudosso, 150, destra 5, attenzione, attenzione, chiude 4, sporco, per sinistra 5, destra 5, destra 5, destra 5, 20, destra 4, sporco, in destra 6, non ci siamo, destra, sinistra 3, 50, al cartello, attenzione, attenzione, destra 3, qua, scende, sinistra 4, lunga, attenzione, destra 3, chiude, per sinistra 4, per sinistra 4, lunga, piano, 50, sinistra 3, intornante destro, subito tornante, no, 50, destra 3, sporco, sinistra 4, in destra 4, sinistra 3, chiude, no, gira, gira, 20, tornante destro, no, sporco, sinistra, destra 6, attenzione, attenzione, sinistra 4, chiude 2, sul dosso, per tornante destro 1, calma, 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 come, destra 2, chiude, al palo, destra 4, 100, sporco, sinistra 3, sul dosso, non chiudere, 20, sinistra 6, destra 5, no, tornante sinistra, per destra 3, 50, al palo, sinistra 6, per destra 5, per tornante sinistra 3, alla casa, no, sinistra 3, sporco, in destra 5, in sinistra 3, destra 6, sinistra 6, destra 6, lunga, 3, tornante sinistra 4, сторонante sinistra 3, tornante sinistra 6, torno 6, sinistra 6, dove, conesto aguardo, sinistra 3,終ipi, sinistra 3, sinistra 6, tornante sinistra 3, segundo domande, linistra 3, losso, sinistra 3, restra 6, Destro a 6 Sancento Al ponte, sinistro a 3 Destro a 6 50, sinistro a 3 Cento, destra a 6 Lunga, stai largo Dopo cappella Destra a 6 Piano, array sinistro a 3 Dosso pieno 50, sinistro a 3 Allo stop, destra a 2 Ci siamo 150 Tornante sinistro, ritarda Cento, sulla piazza inversione a destra Destra a 5 Destra a 6 Sinistra 200, vai Ai sassi 150, tornante a sinistra Destra a 3 Destra a 3 Sinistra a 6 Lunga Destra a 4 Tieni molto sconnesso 80, sinistra a 5 Attenzione Destra a 3 Chiude In sinistra a 5 Lunga 50 Al ponte Stai largo Destra a 3 200 Piano Al palo Sinistra a 4 Per destra a 3 E' si Che Alors a casa sinistra 6, in destra 6 100, Bibio sinistra 6, sale, attenzione destra 4 destra 4 tornante a sinistra tornante a sinistra 50, sinistra 4 esce a largo a destra in discesa 50, sinistra 5 per destra 3, lunga chiude per sinistra 6 150 sinistra 5 50, destra 5 lunga chiude, chiude dopo chiude 4 attenzione 100 al case attenzione sinistra 3 dove c'è il bidone per tornante destro subito a sinistra 6 destra 4 20, sinistra 3 destra, scusate, destra 3 20, tornante a sinistra destra 3 50 al rail sinistra 6 qua 150 al rail attenzione, attenzione sinistra 2 qua in destra 4 lunga per destra 6 50 addosso in sinistra 2 addosso e qua entro a largo 100 100 destra 3 chiude sul ponte 50 destra 4 ponte attenzione sinistra 6 finita finita 6 tornante a sinistra 100 sinistra 6 per tornante destro Dolce, siamo alla penultima non è il caso di non ci giochiamo nulla tu mi senti? sinistro a 6, sfiora intornante destro per destro a 6, sfiora intornante destro per destro a 6, sfiora 200 sinistro a 6, lunga, sfiora prendici la mano alle gomme mi pare che siano diverse destro a 6, sfiora sinistro a 5 50, sinistra a 4 sinistra a 4 destra a 6 50, sinistra a 4 80, destra a 6 attenzione, tornante a sinistra destra a 6 tornante a sinistra 150 pieno alla zebra, tornante destro alla zebra, tornante destro sinistra a 5 100 100, dosso pieno 300 destra a 6 stai largo ingresso chicane chicane sinistra fa il pieno fa il pieno a destra a 6 stai a sinistra per l'ingresso chicane 150 150 alla cappella sinistra a 3 cappella a sinistra a 3 destra a 4 attaccato 100 100 a vista per sinistra a 6 lunga sfiora 100 dosso pieno 80 destra a 5 destra a 5 sinistra a 4 sinistra a 4 200 attenzione sinistra a 3 sul ponte eh destra a 3 scusami sul ponte entra largo sinistra a 4 in destra a 6 sinistra a 4 in destra a 6 chiude a 4 in sinistra a 3 50 destra a 6 50 destra a 4 esce a 6 lunga destra a 4 destra a 4 a rail sinistra a 4 chiude a 3 chiude a 3 destra a 4 lunga 50 a rail sinistra a 4 p attenzione attenzione chiude a 3 lungo gira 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 destra a 6 50 sinistra a 5 in destra a 6 attenzione attenzione tornante a destro tornante a destro per sinistra a 6 80 destra a 4 in sinistra a 4 alle case destra a 5 attenzione sinistra a 4 per tornante sinistro sinistra a 4 tornante a sinistra destra a 4 vai a 200 a vista destra a 6 pieno sinistra a 6 sfiora alle case destra a 6 attenzione io ci avrei tornante a destro sinistra a 4 tornante a destro sinistra a 4 tornante a destro tornante a destro destra a 6 vai a 200 pieno destra a 6 sinistra a 6 alla rail sinistra a 3 stai largo 80 sinistra a 4 in destra a 6 in destra a 6 sinistra a 5 in destra a 6 80 destra a 3 in tra largo scusa sinistra a 4 chiude chiude 200 a vista pieni destra a 4 fiore a 100 destra a 6 a rail attenzione sinistra a 3 sinistra a 3 100 destra a 4 in sinistra a 3 per destra a 4 50 destra a 6 50 all'albero attenzione destra a 3 chiude destra a 3 chiude esce a largo 4 sinistra a 4 sinistra a 4 sinistra a 4 sinistra a 5 30 alla zebra attenzione sinistra a 3 attenzione destra a 3 sinistra a 3 non ci siamo attenzione destra a 3 100 a rail a rail finissimo cartello alpette destra a 3 50 sinistra a 5 lunga no in destra a 3 50 destra a 2 scende entra a largo dov'è sto destra a 2 sarà questo sì attenzione 150 sinistra a 3 attenzione buca alla zebra sinistra a 2 ok sono rientrato per destra a 6 20 destra a 3 no 20 alle pietre sinistra a 3 chiude attenzione ai freni per destra a 3 in sinistra a 6 in sinistra a 6 d'oslo 80 al rail sinistra a 3 attenzione si scivola destra a 3 100 destra a 3 non si vede per sinistra a 2 sinistra a 2 100 destra a 6 sinistra a 5 attenzione chiude chiude a 4 destra a 3 lunga destra a 3 destra a 3 in sinistra a 6 destra a 4 sinistra a 5 su d'osso destra a 4 attenzione sinistra a 3 destra a 4 no sporto sinistra a 6 chiude a destra a 6 no attenzione buca buca attenzione destra a 3 zona del tornante piano tornante a destra no sinistra a 3 non quadriamo io ci avrei sto aspettando aspettando il tornante per riprendere sinistra a 3 la nostra ma al masso tornante a destra è l'unico riferimento che ho tornante a destra tornante a sinistra chiude 80 tornante a destra 50 tornante a sinistra attenzione al muretto 50 sinistra a 3 destra a 5 tornante a destra 80 80 dovrebbe essere sinistra a 6 chiude destra a 2 chiude destra a 2 tornante a sinistra 50 tornante a destra sinistra a 3 attenzione destra a 3 destra a 3 fine plova per destra a gånger lunga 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 sei min solid gut lunga lunga rement лег